Sempre meravigliato che noi palermitani non abbiamo assolutamente idea della famiglia Orléans e del Il vino è un crio, è un territorio. Il vino di Zucco ha preso il nome dal territorio dove è stato amorevolmente impiantato dal duc. Il vino di Zucco, il vino del Fils del Roi di France, vendredi 8 août a 21h sur Eurochannel.